La frontiera vale ogni secondo della battaglia. Ok, piloti, facciamo la nostra parte. Non c'è niente a nostro favore. Tirate bene! Sparate ancora! Sparate ancora! Sparate ancora! Sparate ancora! Sparate ancora! Sistemi Nordstar trasferiti al pilota. Attenzione, ruota l'edicolo a te. Due andati, sto cagliato. Tre di fila, rimettili in riga. Stati critici, effettuare manovra in basile. Vogliono attrezzarti! Pilota nemico eliminato. Stiamo vincendo. State facendo un buon lavoro. Pilota alleato sullo scafo. Pilota nemico distrutto. Il pilota è salito sul ring sbagliato. Stai dominando. Sei una tripla minaccia, pilota. Quel pilota è salito sul ring sbagliato. Quel pilota non ha speranze. Il pilota è salito sul ring sbagliato. E' salito sul ring sbagliato. orni al Il pilota è salito. Infatti! Fai... Non hanno speranza e stiamo vincendo alla grande. Belle manovre, pilota. La squadra non sa con che ha che fare. La squadra non ha speranza e stiamo vincendo alla squadra. Corpo doppio. Asperimento sistemi anti-lock. Attenzione, pilota l'elico all'attacco. Stai dominando. Due andati, tocca agli altri. Sparate sui torni. Fate vincendo, forza! Hai eliminato un Ronin. Ottimo lavoro, pilota. Quel pilota non ha speranze. Non si può che devanzare! Buon lavoro, pilota. Così si fa! Buon lavoro, pilota. Così si fa! Sì! Tornare! Ti sono! Ti sono! Ti sono! Ti sono! Ti sono! Non! Ci sono! Grazie a tutti. Grazie a tutti.